Oi Maria, quanta suon capere da per te, fammi dormire, una volta abbracciata con te. Ci avete mai fatto caso che in lingua napoletana non esistono due parole diverse per definire il sogno o il sonno? Sia sonno, dormire, sia sogno, sognare, l'attività onirica hanno la stessa traduzione. O suon, ma già fa un bello suon, devo fare una bella dormita, ma già fatto un bello suon stanotte, ho fatto un bellissimo sogno stanotte. Due parole, un'unica traduzione, o suon. Noi che perdimmo pace o suon, non ci dicemmo mai perché. Sì, perché poi nel sonno, attraverso il sogno, gli antichi napoletani stabilivano anche poi una connessione col mondo dell'aldilà, perché quelli delle anime del purgatorio davano i numeri e i numeri andavano interpretati dagli assistiti. Insomma, signori miei, l'amore fa perdere il sonno, nel sonno abbiamo una connessione con l'aldilà, tante locuzioni in lingua napoletana sulla parola sogno e sonno. Dormire a sonno china, aggiù dormuto a sonno china, in questo caso è dormire profondamente, dormire a scialacore. In questo caso addirittura il sonno mi ha procurato un tale godimento che è addirittura un godimento fisico, ma a scialato cuore, a scialacore. Ma per dormire a scialacore bisogna cenare leggeri, cena liegge e suon china, insomma, se uno poi si appesantisce di notte dorme male. L'innocente, lo stupidotto, quello là, il credulone, il fessacchiotto, chi dorme che zizza a mocca, dorme col capezzolo in bocca. Dorme, capito, che ti uscita a Natale. Sì, in questo caso l'epiteto è rivolto a chi si attarda pigramente a compiere un'attività, però attenzione, c'è anche una velata minaccia. E poi ti sveglierai a Natale e come è noto a Natale i capitoni fanno una brutta fine. State scetate, sì, voi sta scetate, ma fa vedere che dorme a suon chi. A suon chine, il sonno ritorna sempre. Due grandi amici, chi si spartono suon. Il napoletano poi è sempre eccessivo, se uno ha sonno, chi sta murenni suon. No, stiamo sempre murenni per qualcosa, nulla è normale. Nel sonno c'è il sogno, ma è vero sto stunnando, quando tu vedi una cosa mirabolante, dici ma è vero, è realtà oppure è sogno? Chi se suoni fantasie, non è la realtà, questa è tutta fantasia. Pullicinelle e ricco in suon, a yacht si sono i piscitielli fritte, e o porc a notte si sono i cerz. Questo è bello perché mentre la gattina insomma sogna il pesciolino fritto, il maiale invece sogna le ghiande di cui è assolutamente ghiotto. E a vecchia in notte si sono nei case cavallo musce, perché la dentatura chiaramente non è perfetta e quindi il formaggio deve essere morbido, ma c'è anche un doppio senso. Per invitare un molestatore a togliersi da torno, ma vate cocca, per favore, vatte a cuccà. Però questa cosa del cuccà è particolare, altra parola che può creare un malinteso. Sapete che al nord me la sono cuccata, cuccare vuol dire insomma acchiappare una donna, fare l'amore con una donna, insomma, quindi andarci a letto. Quindi in entrambi i casi si va a letto, solo che al nord vai a letto in due, insomma, cuccando una bella donna. In napoletano vate cuc, vai sempre a letto, ma ci vai assolutamente da solo. Sonno, sogno, andarsi a cuccare. Io auguro a tutti, quando possibile, di farsi sempre una bella dormita, a suon china, però pure chine suon. Dorma Carme, con più bella la vita io dormì, suonata a me, baravisa cottica, pure.